sono straconciata contro il caldo a forza di questi giorni e ho fatto questo tutorial perché non ne facevo da tanto e morivo dalla voglia di truccarmi in qualche modo, di fare un po' di pasticci sul mio viso. È un trucco abbastanza drammatico, direi. Io lo porterei solo di sera, ispirato al mare, più precisamente al mare di Corfù, e infatti va da uno blu scuro misto al verde, va a sfumare al verde acqua fino ai colori chiari, illuminanti e glitterini che rappresentano la schiuma. Ho voluto fare questo trucco appunto perché non mi truccavo da tanto, in questi giorni mi sto limitando a trucchi naturali. E niente, spero che questo trucco vi piaccia e provatelo, ditemi cosa ne pensate. Ciao! Inizio applicando Premier Potion su tutta la palpebra superiore e anche un po' sull'inferiore. Prendo un pennellino angolato e poi prendo due ombretti. Il primo è questo della nuova collezione di MAC e quindi In The Groove, si chiama Style Influencer, e prendo un po' del blu centrale shimmer, che è davvero molto bello. E poi prendo questo ombretto della Too Faced. Si chiama Moonbeam e prendo, come vedete, è un ombretto proprio per farlo smoky sul verde, e prendo una parte tra lo scuro, cioè tra il colore scuro, però che va già verso il verde, qui più o meno, e lo vado ad applicare all'attaccatura delle ciglia, ma non partendo dall'angolo interno. Quindi vado a delineare l'occhio, poi qui faccio un flick piuttosto alto e definito, che va verso il termine del sopracciglio. A questo punto vado a riempire questa zona. Incomincio a sfumarlo aiutandomi proprio con questo pennello. Lo sfumo meglio con il pennello sfumatura, ma non vado all'infuori, voglio lasciare definita questa linea. Ora con un pennellino a lingua di gatto prendo, se lo trovo, ok, un ombretto color verde acqua, diciamo, e lo applico in questa zona dell'esterno dell'occhio, seguendo sempre il flick che ho fatto prima, la linguetta che ho fatto prima. Sfumo ancora un po'. Ok, a questo punto prendo un verde acqua molto forte, Shimmer Peace della mia palette dell'Axe Urban Decay, e con un pennello sempre d'applicazione vado a riempire la palpebra mobile, lasciando la piega libera. Ok, prendo un po' di questo del verde sempre della palette, Graffiti, e lo applico, però ne prendo di meno, e vado a passare sopra a Peace, però in questa zona vado. Sfumatura, quello di prima va benissimo, e lo sfumo per bene, sfumo tutto. Sfumo tutto insieme, mando il blu di prima all'interno, sfumo bene l'azzurro. Adesso prendo, sempre da Style Influencer, il bianco matte, questo bianco perlato, grigio, non so, non capisco bene che colore sia, e sempre col pennellino da sfumatura lo vado ad applicare sotto l'arcata. E lo sfumo verso l'interno.
Adesso prendo invece nylon, il colore illuminante di MAC, e lo metto all'interno dell'occhio, sfumando bene. Ok, a questo punto vedo che la linea che avevo tracciato prima con il blu, con il misto blu e verde scuro, se n'è un po' andata, quindi la rinforzo. Deve essere una linea molto sfumata. Poi li vado a sfumare all'interno. Mentre quando si tratta di sfumare qui, che non voglio andare a ricoprire tutta la sfumatura di verde e azzurro, quindi uso il pennello a lingua di gatto in questo modo, scorrendo avanti e indietro. A questo punto faccio la parte sotto, prendo sempre il misto blu e verde scuro e vado a continuare il flick, la linea, anche nella palpebra inferiore. Sempre fino a poco dopo l'inizio del sopracciglio, qua più o meno. Prendo la parte chiara, la parte chiara che sfuma sul verde, e la vado a mettere all'interno dell'occhio. Cioè, vado a continuare la linea però verso l'interno e la sfumo, ovviamente non lo voglio netta. Prendo una semplice matita nera e vado all'interno dell'occhio e anche sopra, però solo fino a metà. Copro bene l'attaccatura delle ciglia. E per coprirla ancora meglio, vado, e per fissarla anche, vado con il pennellino angolato e un ombretto. Però scelgo il color verde acqua, così almeno vi darò un riflesso che ricordi il mare. Adesso metto il mascara, concentrandomi soprattutto nella parte esterna dell'occhio. Prendo dei glitterini bianchi di Sephora e con un pennello da sopracciglia e ciglia ne raccolgo un pochino e, coprendomi sotto con l'asciugamano per non farli cadere, li vado ad applicare sopra il mascara ancora fresco e li metto anche sopra, però solo nella parte esterna. Sulle guance metto un po' di terra illuminante. Io uso Luminis della Pupa e lo metto leggero con un pennello a ventaglio. E sulle guance mi limito a un gloss trasparente. Sulle labbra mi limito ad applicare un lip gloss trasparente. Se vogliamo dare un effetto ancora più drammatico al look, possiamo applicare al centro della palpebra un gloss. Adesso proveremo. Questo è il gloss per tutto il viso della MAC. Lo prendo con il dito e lo picchietto al centro della palpebra. E come vedete dà un effetto molto più acquoso. Quindi se ce l'avete sta meglio. Anzi, vi consiglio di prenderlo perché d'estate è molto bello. E poi vado ad applicarne anche un po' sulle guance per dare sempre l'effetto bagnato. Il look è terminato. Come vedete è abbastanza pesante, però volevo ispirarmi proprio al mare di Corfù. E niente, spero che vi piaccia, provatelo magari per una serata particolare, speciale e basta. Un bacio!